cucinare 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 palla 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 insetto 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 scienziato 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 noi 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 aereo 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 importa perdere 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 rallegra rallegrare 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 chelera e rallegrare Fretta. Cucinare. Cucinare. Palla. Palla. Insetto. Insetto. Scienziato. Scienziato. Noi. Noi. Aereo. Aereo. Importa. Importa. Perdere. Perdere. Rallegrare. Rallegrare. Fretta. Fretta. Biglietto. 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 Avere. Mettere. Avere. Avere. Mettere. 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 Piovoso Solitario Pieno Catturare Catturare Sentire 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 Città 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 Nascondere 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 Biglietto Biglietto Avere Avere Mettere Mettere Piovoso Piovoso Solitario Solitario Pieno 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 Catturare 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 Città Città Nascondere Nascondere Catturare Città Catturare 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 Appena Appena Clic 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 Scorta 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 Nelle vicinanze Nelle vicinanze Nelle vicinanze Nelle vicinanze sottrarre riciclare inquinare elemosinare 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 salvare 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 chiaro chiaro appena appena clic clic scorta scorta nelle vicinanze sottrarre sottrarre riciclare riciclare inquinare inquinare elemosinare elemosinare salvare salvare essere d'accordo essere d'accordo essere d'accordo essere d'accordo strada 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 quartiere lungo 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 itinerario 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 freddo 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 mite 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 ricco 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 ragazzo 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 nato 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 essere d'accordo essere d'accordo essere d'accordo strada strada quartiere quartiere lungo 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 itinerario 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 freddo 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 mite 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 movere stehe correntan r r r r r ragazzo nato nato grazie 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 classe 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 orecchio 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 partire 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 me stessa me stessa me stessa me stessa favola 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 esempio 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 rifiuto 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 fallire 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 forbici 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 grazie grazie classe classe orecchio orecchio partire partire me stessa me stessa una favola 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 esempio esempio rifiuto rifiuto fallire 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 forbici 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 al di fuori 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 strano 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 tenere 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 stasera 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 bruciare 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 A A A A Bisogno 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 Classico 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 Vincere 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 Sussurro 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 Al di fuori Al di fuori Strano Strano Tenere Tenere Stasera Stasera Bruciare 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 A A A A BISOGNO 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 Sussurro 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 Fortunato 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 mattina manifesto manifesto opinione ancora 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 lato lato rosa fortunato fortunato bere bere friggere friggere nuovo nuovo mattina mattina manifesto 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 opinione opinione ancora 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 lato lato temperatura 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 notte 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 lo cartone Web animato cartone animato cartone animato cartone animato rosa cartone animato Luna Museo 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 Maglietta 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 Altro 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 Soleggiato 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 Negozio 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 Fuoco Temperatura Notte Cartone animato Luna Museo Maglietta Maglietta Altro Altro Soleggiato Soleggiato Negozio Negozio Fuoco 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 su su bene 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 perché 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 spazio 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 pochi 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 animale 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 Mentre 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 Stupefacente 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 Sapone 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 Forte Su Su Bene Bene Perché Perché Spazio Spazio Pochi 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 Animale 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 Mentre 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 Stupefacente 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 Sapone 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 Amico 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 Saltare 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 Orflare Ancina Raccogliere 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 Buio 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 Ascolta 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 Programma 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 Studia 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 Cerchio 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 Portafortuna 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 Amico Amico saltare saltare cura cura raccogliere raccogliere buio ascolta ascolta programma programma studia studia cerchio cerchio portafortuna portafortuna diligente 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 autista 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 medicina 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 come caldo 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 tupazzo di neve io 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 bianca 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 storico storico tigre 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 diligente autista autista medicina medicina come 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 caldo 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 tigre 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 distante tigre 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 bianca il elettronico uovo luce marrone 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 parete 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 differenza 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 giro turistico giro turistico giro turistico morbido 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 orgoglioso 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 intelligente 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 elettronico elettronico uovo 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 luce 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 uovo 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 atdech macchina tredici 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 uomo d'affari uomo d'affari uomo d'affari uomo d'affari la minestra la minestra la minestra la minestra proprio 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 riga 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 passaggio passaggio asia asia solido solido costoso costoso macchina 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 tredici tredici uomo d'affari uomo d'affari La minestra La minestra Proprio Proprio Riga Riga Dipingere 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 Lieto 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 Obedire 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 blu la neve la neve la neve la neve poesia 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 esame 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 vero? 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 volontario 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 rumore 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 dipingere dipingere lieto lieto obbedire obbedire blu blu la neve la neve poesia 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 Volontario Rumore Rumore Telescopio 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 Debole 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 Costruire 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 Lezione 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 Impressionare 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 DOLORANTE TAGLIA TAGLIA META Bottegaio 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 Maestro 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 Telescopio Debole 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 Impressionare Impressionare DOLORANTE DOLORANTE Taglia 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 Metà Metà Bottegaio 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 Coda Coda Elettrico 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 Grande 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 Capitale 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 Invitare. Comunicare. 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 Genere. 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 Sopra. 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 Chiesa. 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 Coda. Coda. Elettrico. Elettrico. Artista. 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 Grande. Grande. Capitale. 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 Genere Sopra Chiesa Attività commerciale Attività commerciale Biblioteca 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 Percento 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 Torta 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 Conservare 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 ferrovia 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 i soldi i soldi i soldi i soldi alimentazione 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 febbre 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 benvenuto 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 attività commerciale attività commerciale biblioteca biblioteca percento percento conservare conservare ferrovia ferrovia e i soldi i soldi e i soldi e e Alimentazione Alimentazione Febbre Febbre Benvenuto Benvenuto Presto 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 Fumo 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 Onesto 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 Impiegato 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 Combattimento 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 Asciutto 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 Ingegnare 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 Ingegnere Davanti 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 Messaggio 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 Diventare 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 Presto Presto Fumo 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 Onesto Onesto Impiegato Impiegato Combattimento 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 Asciutto Asciutto Ingegnere Davanti Davanti Messaggio Diventare Diventare Giallo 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 Combattente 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 Squillare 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 Generalmente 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 Rapporto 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 Senza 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 Veicolo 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 Gettare. Mal di denti. Mal di denti. Mal di denti. Mal di denti. Giallo. Giallo. Combattente. Combattente. Squillare. Squillare. Generalmente. Generalmente. Rapporto. Rapporto. Sicurezza. Sicurezza. Senza. Senza. Veicolo. Veicolo. Gettare. Gettare. Mal di denti. Mal di denti. Tavola. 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 Nevoso. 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 Secchio. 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 Viaggio. Scusa. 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 V. Viaggio. Significare. Significare. Scusa. Scusa. domanda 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 regina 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 caccia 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 sicuro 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 tavola tavola nevoso nevoso secchio secchio scusa scusa viaggio viaggio significare significare domanda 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 regina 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 caccia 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 sicuro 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 venire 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 Simbolo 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 Qui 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 Nome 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 Fortuna Fortuna Eccellente Eccellente Durante Durante Raggiungere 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 Tomba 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 Qui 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 Nome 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 Fortuna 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 Eccellente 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 Dritto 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 Pianere Pianeta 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 Prestare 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 Rocce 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 Coraggioso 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 Assente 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 Passato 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 Impostato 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 Cielo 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 Pasto Pasto Collegare Collegare Pianeta Pianeta Prestare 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 Roccia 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 Coraggioso Coraggioso Non Assente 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 Passato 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 Impostato Impostato Cielo Cielo Pasto Pasto Speciale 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 Albero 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 Accadere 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 Maschio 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 Natura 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 Piangere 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 Ciclo Nebbioso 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 Drago Drago Programmatore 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 albero albero accadere accadere maschio maschio natura natura piangere piangere ciclo ciclo nebbioso nebbioso drago drago programmatore programmatore come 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 sciare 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 luci luci del sole luci del sole luci del sole terra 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 ciotola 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 centro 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 commerciale centro commerciale centro rettangolo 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 posare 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 Luminosa? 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 Come? Come? Sciare? Sciare? Fratello? Fratello? Luci del sole? Luci del sole? Terra? Terra? Ciotola? Ciotola? Centro commerciale? Centro commerciale? Rettangolo? Rettangolo? Posare? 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 Luminosa? Luminosa? Capo? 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 Soldato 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 Sito Web Sito Web Sito Web Sito Web Signore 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 Ambiente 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 Vacanza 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 Mezzo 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 Giro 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 Anche Anche Capo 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 Preferito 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 Soldato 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 Sito Web Sito Web Sito Web Sito Web Signore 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 Ambiente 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 Statale Scine Vapine Vacanza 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 Giro. Hanke. Hanke. Indiano. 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 Spingere. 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 Nuvoloso. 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 Nuvoloso Guarbaroba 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 Grafico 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 Famoso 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 Povero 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 Tempo meteorologico Assonnato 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 Nube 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 Indiano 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 Spingere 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 Nuvoloso Nuboloso Nuboloso Guarbaroba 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 Grafico Grafico FAMOSO POVERO TEMPO METEOROLOGICO TEMPO METEOROLOGICO ASSONNATO NUBE IMPORTANTE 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 fresco punto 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 nessuno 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 obiettivo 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 servizio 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 incontro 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 nebbia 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 posto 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 importante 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 bello bello fresco fresco punto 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 nessuno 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 obiettivo obiettivo servizio se pitture viettivo posto attore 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 astuccio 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 ordine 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 scienza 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 essere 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 qualche volta qualche volta qualche volta qualche volta ritorno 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 salutare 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 Consigliare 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 Avanti Attore Astuccio Ordine Scienza Essere Qualche volta Ritorno Salutare Salutare Consigliare Consigliare Avanti Avanti Gola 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 Lento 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 Modificare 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 Selvaggio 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 Rilassare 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 attraverso pilota scoprire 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 vedere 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 nel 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 gola gola lento lento modificare modificare selvaggio selvaggio rilassare rilassare attraverso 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 pilota pilota scoprire scoprire vedere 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 nel nel sinistra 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 Buco. Fa. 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 Pagare. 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 Mercato. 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 Space Shuttle. Space Shuttle. Space Shuttle. Space Shuttle. Insieme. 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 Suggerire. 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 Scegliere. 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 Pecchino. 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 Sinistra. Sinistra. Buco. Buco. Fa. Fa. Pagare Pagare Mercato Mercato Space Shuttle Space Shuttle Insieme Insieme Suggerire Suggerire Scegliere Scegliere Pecchino Pecchino Isola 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 Banca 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 Scivolare Galleggiante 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 Credere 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 Traffico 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 Pericoloso Pericoloso Il giro Cavallo Tutti Tutti Isola Banca Banca Scivolare Galleggiante Credere Credere Traffico Pericoloso Pericoloso Il giro Il giro Il giro Cavallo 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 Tutti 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 Giù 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 Ciao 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 Far cadere Far cadere Far cadere Far cadere principale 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 pianta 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 sopravvivenza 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 veloce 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 passeporto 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 a buon mercato a buon mercato a buon mercato giù avvocato avvocato ciao ciao far cadere principale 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 pianta pianta una sopravvivenza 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 tecnica il comfort zat utilizzeri cross a buon mercato attività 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 nulla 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 giocare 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 direttore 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 tu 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 inviare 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 aquilone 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 ape vestito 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 ufficio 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 attività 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 nulla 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 GIOCARE DIRETTORE TU INVIARE INVIARE AQUILONE APE VESTITO UFFICIO UFFICIO VENDERE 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 MAIS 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 UN ALTRO UN ALTRO UN ALTRO PER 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 KIKO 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 MOSS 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 PLASTICA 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 Dimenticare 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 Ridere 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 Angolo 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 Vindere Vindere Mais Mais Un altro Un altro Per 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 Che cola Che cola Mossa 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 Plastica Plastica Dimenticare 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 Introdurre. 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 Danno. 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 Cuore. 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 Bloccare. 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 Arriso. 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 Semplice. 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 Corridore. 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 Sembrare. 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 Taglio di capelli. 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 Introdurre, introdurre, danno, danno, cuore, cuore, bloccare. Bloccare, riso, riso, semplice, semplice. Corridore, corridore. Sembrare, sembrare. Taglio di capelli. Taglio di capelli. Ricorda. Presto. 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 Divertente. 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 Simpatico. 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 Posta. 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 Salute. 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 Miele. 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 Miele Cane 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 Perdere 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 Straniero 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 Presto Presto Divertente Divertente Simpatico Simpatico Posta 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 Salute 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 Totale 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 Miele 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 Cane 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 Proprietario Personaggio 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 Ghiglio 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 Fatto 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 Rispetto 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 Informazione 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 Lontano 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 Ventoso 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 Dramma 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 Gamba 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 Fun Personaggio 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 Men Gamba Two here Gamba Um A F Bare fatto rispetto rispetto informazione informazione lontano lontano ventoso ventoso dramma dramma gamba gamba casco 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 intelligente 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 immaginare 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 Fuga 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 Evento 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 Difficile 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 Cartolina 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 Già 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 Costruzione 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 Intelligente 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 Immaginare Immaginare Fuga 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 Evento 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 Difficile Difficile Fuga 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 Stacy Fuga Ragionare Banana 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 A partire dal A partire dal A partire dal A partire dal Angelo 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 E E E E E Violento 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 Permettere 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 Futuro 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 Cameriere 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 Popolare Popolare Ragionare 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 Banana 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 A partire dal A partire dal A partire dal Angelo Angelo E E E Violento Permettere Futuro Cameriere Cameriere Cercare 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 Dio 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 Segreto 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 Dentista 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 Inventare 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 Madre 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 Calendario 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 Scuotere Dai un'occhiata Dai un'occhiata Dai un'occhiata Dai un'occhiata Cercare Cercare Dio Dio Segreto Segreto Dentista Dentista Inventare Inventare Giocattolo Giocattolo Madre Madre Calendario Calendario Scuotere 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 Dai un'occhiata Dai un'occhiata Dai un'occhiata Memo Calendario Emile Scuotere